bravo e male così tranquillo tranquillo cercheremo poco e corriamo teniamo l'uomo vai essi ali proteggete ali proteggete ali urbani palla rimani rimani palla non tutti su tira e tira mamma mia mamma mia andate come ti fate ma non è sempre concentrati perché ancora Temporeccia, temporeccia, non lo faccio girare. Oh, c'è palla! Ali l'uomo tu! Vieni, vieni qua a lungo linea! Bravo, bravo! Oh! Vai, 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 vai! Allora, vabbè, è fischiato! Senti, è l'ultima volta, eh! Basta! Sto niente, piatto! Stava in corsa! Non è che cialufreni! Villi, eh! Bravo! Bravo! Diretto! Bravo! Senti! Si va! Mora, mora, mora! Mora, mora, mora! Mora, mora, mora! Ari? No, dai a via! Ancora? Ancora? No, no, aria, aria! Bravo! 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 Vabbè, vabbè, vabbè! Vabbè, vabbè!